Ciao, come state? Benvenuti. Bene, oggi faremo un riassunto di questo che è il Settecento, sì? Vedremo un po' questa unità che abbiamo visto prima di finire, prima di iniziare le vacanze, adesso che sono finite e dopo aver visto i vostri lavori. Prima di presentarvi la Luisa Bergali, dobbiamo fare una chiusura di questo che è il Settecento italiano e soprattutto parlare dell'Italia del Settecento, no? L'italiano, questo, questo secolo tanto interessante, no? Tra continuità e rottura, il ponte tra il barocco e l'Ottocento, perché il Settecento sarà un po' questo, il ponte tra quello che è stato il Seicento e quello che sarà. Il Settecento italiano si apre sotto il segno della transizione geopolitica e della dominazione straniera, per poi evolversi radicalmente grazie alle riforme dell'illuminismo. Dalla Spagna all'Austria il trattato di Utrecht del 1713 ridisegna la penisola. L'egemonia spagnola del Seicento cede il passo al predominio austriaco, soprattutto in Lombardia, con i Lorena e nei Ducati. Le riforme dell'assolutismo illuminato nel cuore del secolo, Napoli con i Borbone e Milano con Maria Teresa e Giuseppe II d'Austria. Diventano laboratori di riforme amministrative, fiscali, giuridiche, nasce il catasto, si riducono i privilegi ecclesiastici e si promuove la pubblica istruzione. E in questo senso il Settecento è molto interessante anche. L'Italia sperimenta una lenta ripresa agricola e commerciale, sebbene permanga un profondo divario tra il dinamismo della Lombardia e la stagnazione feudale del meridione, e che non sarà tanto così. Il Settecento è il secolo della ragione e della luce, ma in Italia mantiene un carattere peculiare, profondamente legato alle riforme civili. Il risveglio civile a Napoli è il fulcro di una straordinaria stagione filosofica ed economica con figure del calibro di Giambattista Vico e Antonio Genovesi. L'illuminismo milanese intorno alla rivista Il Caffè, come abbiamo visto, con Pietro Verri e Cesare Beccaria, che parla dei delitti e delle pene. Traducono in questo senso, e per noi importante, traducono i principi illuministi in riforme concrete per la giustizia e la società, influenzando il dibattito europeo. Sulla letteratura, la letteratura e teatro, la letteratura attraversa una metamorfosi profonda dalla reazione antibarocca dell'Arcadia fino alla rivoluzione teatrale alla nascita del romanticismo nell'Ottocento. Così che nel 1690 l'Arcadia, nata a Roma per depurare la poesia degli eccessi manieristici del Seicento, promuove un ritorno al buon gusto, alla misura classica, alla natura idilliaca, e dentro la riforma teatrale non può non nominarsi Carlo Goldoni, che il teatro si fa specchio della borghesia mercantile. Con Goldoni si abolisce le maschere fisse della commedia dell'arte per approdare al carattere e a un linguaggio teatrale che riflette la lingua parlata e quotidiana, dando così più dinamismo. Il pre-romanticismo e Parini con Giuseppe Parini nella Satira del giorno unisce la lezione civile dell'illuminismo a una raffinata sensibilità neoclassica. Negli ultimi decenni del secolo il Werther di Goethe e la poesia sepolcrale anticipano la tensione dell'Ottocento. Dentro l'arte e la musica, l'Italia del Settecento guida
il gusto europeo oscillando tra la monumentalità tardo-barocca e l'avvento del neoclassicismo. Con l'arte, dobbiamo dire che il Settecento è il secolo del vedutismo veneziano, con Canaletto, con Guardi, che immortala la luce e la topografia urbana per i viaggiatori del Grand Tour. Sul finire del secolo Roma diventa il baricentro del neoclassicismo teorizzato da Winkelmann, eh, però sempre con lo sguardo messo in questi personaggi dell'arte. Ehm, Sulla musica, l'Italia è il cuore pulsante della musica europea, è l'epoca dei grandi concerti per archi, come il caso di Antonio Vivaldi, dell'evoluzione dell'opera seria e buffa e della nascita del melodramma moderno che esporta il bel canto in tutta Europa. Sull'aspetto che abbiamo già visto, che è quello della traduzione e la mediazione culturale, e questo legame che sarà tra il 600 e l'Ottocento, no? Il ruolo del traduttore nel Settecento cambia radicalmente rispetto al Seicento, che era più scientifico e barocco. Nel Seicento la traduzione era spesso subordinata all'estetica della meraviglia, all'andamento retorico e alle censure della Controriforma, soprattutto durante l'egemonia spagnola. Il Settecento la trasforma in uno strumento di circolazione delle idee enciclopediche. Il dibattito sulla lingua e la ricezione si traduce intensamente dal francese all'inglese, con Voltaire, Rousseau, eccetera. La traduzione diventa il banco di prova per svecchiare la prosa italiana, ritenuta ancora troppo legata alla tradizione antica. Il trampolino per l'Ottocento, l'apertura settecentesca alle letterature straniere e soprattutto la riflessione sull'identità nazionale preparano il terreno alla celebre polemica tra classicisti e romantici dell'Ottocento, in cui la traduzione diventerà l'atto fondativo della modernità letteraria italiana. Il Settecento, senza dubbi, è stato un secolo indimenticabile, magari non così tanto commosso, tanto movimentato come sarà l'Ottocento, però senza il Settecento non ci sarebbe l'Ottocento. Così che spero vi sia piaciuta il riassunto di questa seconda unità, così un po' in corsa, però un riassunto per sempre c'è qualcosa da approfondire, da aggiungere e da far diventare più ricca questa presentazione. Però con questo si conclude l'unità 2. Con l'unità 2 si conclude il secolo, questo secolo tanto, eh, come dico, ricco, magari non tanto ricco quanto l'Ottocento, però eh, sarà per voi un secolo che sicuramente ogni tanto vi verrà in mente.